Stamattina vi sveglio non ho da paura, di più, proprio ormai, non c'erano manco quei ragazzi che parlavano. Ieri sera verso mezzanotte, stavo a giocare con il computer, sono arrivati in un bulgari con un fungoncino, sono parcheggiati qua, però non hanno fatto rumore di niente, buoni buoni, stamattina quatti quatti, se sono dati. E' da dire che sono proprio bravi, hanno fatto rumore, io faccio il solito cornetto con la cioccolata, che la mattina servono un po' di calorie, sai quando uno ha dormito tutta la notte e stancho, i sogni, i sogni stressano, a me i sogni mi stressano, mi sveglio la mattina tutta agitata, ma te che? Mi sveglio, i sogni fai le cose che tu durante la vita ne fai, no? Per te stressano così. Africa mi cerca qua, piccola, ti ho lasciato te fuori, e fuori devi stare su, questa cagnaccia schifuta. Africa, che c'hai? Eh? Ah, fammi entrava, va. Da che vento? Vieni Africa! Vieni! Africa! Sto a far caffè. Ma no per me, per chi caffè ne bevo manco più. Senti il rumore d'amo, che è impecchiabile, oh, non si batte, eh? La macchina del gas, sì. Tu hai venito sempre in mezzo di piedi, eh? Ha schifosa, ha schifosa. Oh, eh? E chiamano un chef. Ora faccio le melanzane. Ma guardate, questa è un mezzo di piedi, eh? Le melanzane, le butti qui sopra. Questa è un po' troppo alta, ma va bene, va bene. Questa pure è un po' troppo alta, ho fatto proprio una mezza bistecca. Va bene, va bene. Vabbè, bella sì. Allora, ho fatto una passeggiata per far vedere qua un po' com'è la storia. Sto a portare i cagnetti. Vedi, qui ci sono un po' di spiaggette così, tutte belle, tranquille. Alla strada, vedi? Ecco, vedi come è la situazione. Mi c'è un'anima. Il che... Ma vedi che bella l'acqua lì, oh. Lì per far bagno è bello, cazzo. Guarda, faccio vedere, eh. Oh, dindolo un po', però. Pure te, sì, non schiesti, eh. E' lì per far bagno è figo. Ma sai che a me dopo muove la pallida. Qui prosegue tutto il lungomare, eh. Vedi? La strada è sempre questa. Ti faccio far un giro, eh. 3,60, eh. Vedi, lì c'è la pineta. C'è stato dei barbecue, dei tavolini per fare i picnic. E' figo quello lì. E noi venimmo dalla giù, vedi? Un mostro è entrata in entrare alla pineta. Ti faccio vedere che è figo, eh. Stava bella pineta, va. Senti che cicale. Stai cicale queste, sì. Oh, guardate sì. Vabbè, qui c'è tutta la pinerina. Ma arriviamo a accampamento, vedi? Qui si sono fatti proprio un super accampamento, eh. La varia, te ne avevo già parlato. Super accampamento. E quello è il baretto che è stato a spiaggia. Perché c'è vento, però è il baretto del giamaicano. In tutta pace, eh. Il cazzo di vento oggi vi rompe di coglioni, vabbè. E' così. Vabbè, vedi quando cammino, che cazzo combino. Fermate qui. Valli peggio ten cavallo. Eccoci qua, vedi? Fermare. E' l'ero persa. Come decidi, sto dentro l'acqua. Guarda. Ah, come gode l'hai visto? Se fa il bagnetto, passeggia. Tutta caruccia, tutta vettirata. Se tuffa, da che se tuffa. Tuffate, tuffate. No. E' un buccata via. E' un buccata via. Guarda, è pieno di queste case così. Non so come si chiamano. Tipo case dei pescatori. Boh, atulli. Oh, non so come si chiamano. Ce ne so un sacco, eh. Una, due, tre. Più dietro pure ce ne stanno. E qui... Cazzo di Cesare, ce lo vengono, boh. Forse ce l'hanno in estate. Cazzo ne so io. Certo, stanno proprio con fascia armata e sta paura, eh. Fica, da prendere una filetta. Stanno dentro l'acqua. Eh? Dai che pozzo serpatico, che spettacolo. Allora, è venuto pure il resto della combriccola. Siamo ritornati in una famiglia numerosa. Che per fortuna adesso non c'è nessuno, sono solo la donna. Posso farvi vedere? No. Che ci sta pure te. Ti vergogna, andrà su YouTube. Che sei spettinata. Sei spettinata? Sì. Vabbè, ma su YouTube ce sta, è visto? Sei spettinata. Sei spettinata. E' petto. Se non ti tagliate la testa, faccio vedere solo la testa. Va bene. Vabbè, volevo fare un saluto per concludere sto video. E fatte vedere che tramonto che ci sta. Poi da quel bel posto ci hanno cacciato via. E ci siamo tutti venuti a mettere qua. Che non è male, però sembra quasi un condominio. Ecco qua. Vedi che tramontino? Il sole sta andando a morire. Dietro l'argentario. E il vento si sta a carmare. E dopo questa c'è un gommoncino. Vabbè, con questa te saluto e se becchiamo. Saluta un po'. A chi? A chi? A zio. Ciao. Ciao zi.